popolare nelle scorse settimane dopo tanti anni di silenzio, e questa nuova improvvisa popolarità ne ha accompagnato gli ultimi giorni. Lella Lombardi, pilota di livello internazionale negli anni 70, è scomparsa martedì scorso in una clinica milanese, vittima di un male incurabile. Nata a Frugarolo, in provincia di Alessandria, 49 anni fa, la campionessa piemontese aveva vissuto momenti di grande notorietà tra il 1975 e il 1976, quando era entrata a far parte dell'elite dell'automobilismo, partecipando in totale a 12 Gran Premi di Formula 1 al volante di monoposto Brabham e March. Barcellona, 27 aprile 1975. È nel Gran Premio di Spagna, funestato dalla tragedia causata dalla Lola di Rolf Stommelen, che Lella Lombardi fa il suo ingresso nella storia delle corse. Il sesto posto conquistato alla guida della marcia ufficiale vale mezzo punto iridato, l'unico conquistato da una donna nella massima formula. Quella del Montjuic è un'impresa storica, forse addirittura irripetibile. I tempi e lo sport delle quattro ruote erano allora radicalmente diversi, tanto dall'epoca pionieristica della nobildonna napoletana Maria Teresa De Filippis, quanto dalla Formula 1 dello show business, che proprio quest'anno annovera tra le sue fila la romana Giovanna Amati. Di Lella Lombardi resta il ricordo di una professionista seria e preparata, capace di distinguersi in Formula 1 e di primeggiare stabilmente con i prototipi o le vetture turismo. Ma al di là del palmarès agonistico, restano l'affetto e l'ammirazione di un ambiente, quello delle corse automobilistiche, abituato a calpestare senza troppi scrupoli miti ben più affermati e celebrati.